E la canzone è disturbata dei peggio, gli alberi pescano, pescano l'anima di questo mondo Emergendo le radici, la mano sul mio cuore, quando mi guardi negli occhi, 3x3 fa 9 più 3, 12 Canta come Furio di Carlo Verdone E non sento la tua voce, scusami, ormai da troppe settimane, abbi pazienza Ma dimmi, ma come si può stare vivi, anche senza respirare? Come erano i 33 dentrini che entrano a 30? Non posso soltanto deglutire tutti e tre trotterellando questo motivo che mi fa stare come una gara Canta come Celentano Che guarda dalla finestra in un vaso e la luna che cade in un lago di pinto di blu E ci caschi anche tu Fischia come fossi nel far west Non ho più piatto Come si chiamano gli abitanti di Milano Marittima? Si chiamano Milano Marittimesi e Milano Marittimini Marittime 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 che si chiamano Ancora una possibilità Marittime che non lo sa Non lo sai Marittime qualcuno che non lo so Sui cervezi è caduto Ma è possibile che sempre sulla geografia mi dovete fare cadere? Ma questo dimostra la mia... È caduto Tu te ne esci con l'aragosto Con lo scambio lì E io non ho parole Grazie Certo